O Padre Santo e Onnipotente, nell'amore che nel Tuo Figlio Gesù, nato dalla Vergine Maria, hai manifestato il volto della Tua infinita misericordia, guarda con bontà la Chiesa raccolta in preghiera a conclusione dell'anno giubilato, riconoscenti per i doni di grazia ricevuti e incoraggiati a testimoniare, nelle parole e nelle opere, la tenerezza del Tuo amore misericordioso, chiudiamo la porta santa. Lo Spirito Santificatore, rinnovi la nostra speranza in Cristo Salvatore, porta sempre aperta a chi Ti cerca con cuore sincero, unica porta che introduce nel Regno che viene. A Te Padre creatore e amante della vita, per Gesù Cristo, nostro Re e Signore, nello Spirito Santo e Consolatore, ogni onore e gloria nei secoli dei secoli. Con questa preghiera Papa Francesco ha invocato la misericordia di Dio sulla Chiesa prima di chiudere la porta santa della Basilica di San Pietro e l'anno santo della misericordia, con la celebrazione della Santa Messa in Piazza San Pietro, nella solennità di nostro Signore Gesù Cristo, Re dell'Universo. Grazie. Grazie.